Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Madre che tutto puoi, abbi di noi pietà, di stelle risplendente, in ciel sei coronata, tu sei l'immacolata e madre di Gesù. Prega per noi Maria, prega per i figli tuoi. Madre che tutto puoi, abbi di noi pietà, vorrei salire in cielo, godere il tuo bel viso, restare in paradiso, Maria sempre con te. Prega per noi Maria, prega per i figli tuoi. Madre che tutto puoi, abbi di noi pietà, abbi di noi pietà. Cara e dolce mamma, accetta questa nostra umile corona che ti offriamo secondo le tue intenzioni. E in riparazione di tutti i peccati che si commettono nella Chiesa fondata da tuo figlio Gesù. E in riparazione per tutti i sacrileggi alla Santissima Eucaristia. E in riparazione per tutti gli oltraggi alla Santa Messa, alla parola di Dio, ai comandamenti, ai sacramenti. Fa o mamma che tutto il mondo ritorne al tuo rosario, ricca fonte di grazie. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nei principi e d'ora e sempre, nei secoli dei secoli, amm. O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Signore Dio, che per mezzo dello Spirito Santo diffondete il vostro santo amore sulla Chiesa, Abbreviateci dell'oro del Purgatorio e rendeteci sempre più degni della vista del Paradiso. Santa Maria del Monte Carmelo prega per noi e per il mondo intero. Primo mistero glorioso Gesù risorge da morte e si manifesta agli Apostoli Mistero cantato E vinta la morte, esultino il cuore, risorto alla vita, è il Cristo Signor Ave, ave, ave Maria Ave, ave, ave Maria Passato il sabato, Maria di Magdala, Maria di Giacomo e Salome comprarono oli aromatici per andare a imbalsamare Gesù Di buon mattino, il primo giorno dopo il sabato, vengono al sepolcro alle varie del sole Entrando nel sepolcro, vede un giovane seduto alla destra, vestito di una veste bianca ed ebbero paura Ma egli disse loro, non abbiate paura, voi cercate Gesù Nazareno e il crocefisso E risorto non è qui Ecco il luogo dove l'avevano deposto Ora andate Dite ai suoi discepoli e a Pietro che egli vi procede in galleria Là lo vedrete come vi ha detto Padre nostro che se ne scegli sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra Darci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indura in tentazione ma liberaci dal male Amen Ave Maria piena di grazie Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria piena di grazie Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria piena di grazie Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria piena di grazie Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazie, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazie, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen Ave Maria, piena di grazie, Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen Ave Maria, piena di grazie, Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazie, Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazie, Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nei principi ed ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della Tua misericordia Signore Dio, che per mezzo dello Spirito Santo diffondete il vostro santo amore sulla Chiesa Abbreviateci dall'ora del Purgatorio e rendeteci sempre più degni della visita del Paradiso Santa Maria del Monte Carmelo, prega per noi e per il mondo intero Secondo mistero glorioso Gesù ascende al cielo ed è coronato di gloria alla destra del Padre Mistero cantato Ascende il Signore, al Padre gli va Un di nella gloria Gesù tornerà Ave, ave, ave Maria Ave, ave, ave Maria Gesù si mostrò ai discepoli vivi dopo la sua passione con molte prove Apparendo loro per quaranta giorni e parlando del Regno di Dio Mentre si trovava con essi, ordinò loro di non allontanarsi da Gerusalemme e disse Voi sarete battezzati e Spirito Santo fra non molti giorni Detto questo, fu elevato in alto sotto i loro occhi e una nube lo sottrasse al loro sguardo E poiché essi stavano fissando il cielo mentre egli se ne andava Ecco due uomini, in bianche vesti, si presentarono loro e dissero Uomini di Galleria, perché state a guardare il cielo? Questo Gesù, che è stato di travoi assunto fino al cielo, tornerà un giorno allo stesso modo in cui l'avete visto andare al cielo Padre nostro Che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male, Amen Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù Gloria, Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo Come era nei principi ed ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci del fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia Signore Dio, che per mezzo dello Spirito Santo diffondete il vostro santo amore sulla Chiesa Abbreviateci dell'ora del Purgatorio E rendeteci sempre più degni della vista del Paradiso Santa Maria del Monte Carmelo Prega per noi e per il mondo intero Terzo mistero glorioso Lo Spirito Santo discende sulla Vergine e sugli Apostoli riuniti nel Cenacolo Mistero cantato Uniti a Maria, gli Apostoli all'or Accolgono con gioia lo Spirito amor Ave, ave, ave Maria Ave, ave, ave Maria Gli Apostoli ritornarono a Gerusalemme dal Monte Detto degli Olivi Ed entrati in città salirono al piano superiore dove abitavano Mentre il giorno di Pentecoste stava per finire Si trovarono tutti insieme nello stesso luogo Venne all'improvviso dal cielo un rombo Come di un vento che si abbatte Gagliardo E riempì tutta la casa dove si trovavano Apparvero loro come lingue di fuoco Che si dividevano e si posavano su ciascuno di loro Ed essi furono tutti pieni di Spirito Santo E cominciarono a parlare in altre lingue Come lo Spirito Santo dava loro il potere di esprimere Padre nostro che se ne cedi Si è santificato il tuo nome Venga il tuo regno Si è fatta la tua volontà Come in cielo o così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurra in tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave Maria piena di grazie Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetta il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria piena di grazie Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetta il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria piena di grazie Signore è con te Tu sei benedetta fra donne e benedetta frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra donne e benedetta frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e vedete il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e vedete il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e vedete il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazie, Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e vedete il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazie, Signore è con te Tu sei benedetta fra donne e vedete il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazie, Signore è con te Tu sei benedetta fra donne e vedete il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli, Amen O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci del fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose, della tua misericordia Signore Dio, che per mezzo dello Spirito Santo diffondete il vostro santo amore sulla Chiesa Appreviateci dell'ora del Purgatorio e rendeteci sempre più degni della vista del Paradiso Santa Maria del Monte Carmelo, prega per noi e per il mondo intero Quarto mistero glorioso La Vergine Maria è assunta in anima e corpo al cielo Mistero ho cantato La vita terrena per lei si compì Con gli angeli al cielo la Vergine salì Ave, ave, ave Maria Ave, ave, ave Maria Dopo aver innalzato Dio su precistanze Ed aver invocato la luce dello Spirito di verità A gloria di Dio Onnipotente Che ha riversato in Maria La sua speciale benevolenza Ad onore del suo figlio Re immortale dei secoli E vincitore del peccato e della morte A maggior gloria della sua augusta madre E a gioia ed esultanza di tutta la Chiesa Definiamo essere dogma da Dio Rivelato che L'Immacolata Madre di Dio Sempre Vergine Maria Terminato il corso della vita terrena Fu assunta alla gloria celeste In anima e corpo Padre nostro Che sei nei cieli Si è santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Comincelo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave Maria Piene di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piene di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piene di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piene di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piene di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piene di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piene di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piene di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piene di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Ave Maria Piene di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo seno Gesù Gloria Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora Della nostra morte Amen Gloria al Padre Al Figlio E allo Spirito Santo Come era nei principi Ed ora è sempre Nei secoli dei secoli Amen O Gesù Perdona le nostre colpe Riservaci dal fuoco Dell'inferno Porta in cielo A tutte le anime Specialmente le più bisognose Della tua misericordia Signore Dio Che per mezzo Dello Spirito Santo Riffondete il vostro Sant'amore Sulla Chiesa Abbreviateci Dall'ora del Purgatorio Rendeteci sempre più degni Della vista del paradiso Santa Maria Del Monte Carmelo Prega per noi E per il mondo intero Quinto mistero glorioso La Madonna è coronata Regina del cielo E della terra Mistero cantato Tra cori e splendori Gesù la esaltò La Vergine Madre Regina chiamò Ave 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 Maria Ave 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 Maria Maria sia come madre Di Cristo Dio Sia come socia Nell'opera del Divino Dentore E nella lotta con i nemici E nel trionfo ottenuto su tutti Partecipa Della dignità regale Di Gesù Cristo Infatti Da questa unione Con Cristo Re Deriva Lei tale splendida Sublimità Da superare L'eccellenza Di tutte le cose Create Da questa stessa Unione con Cristo Nasce Quella regale Potenza Per cui La può dispensare I tesori Del regno Del Divino Redentore Infine Dalla stessa Unione con Cristo A origine L'inesauribile Efficacia Della sua Materna Intercessione Presso il figlio E presso il padre Nessun dubbio Pertanto Che Maria Santissima Sopravanza Indignità A tutta la creazione E abbia Su tutti Il primato Dopo Il suo figlio Padre nostro Che senicelli Sia santificato Il tuo nome Venga Il tuo regno Sia fatta La tua volontà Come in cielo Così In terra Dacci oggi Il nostro pane Quotidiano E rimetti a noi I nostri debiti Come noi Li rimettiamo I nostri debitori E non ci indura In tentazione Ma liberaci Dal male Amen Ave Maria Piena di grazie Signore Con te Tu sei Benedetta Grazie E vedete Il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Padre Di Dio Prega Per noi Peccatori Adesso È nell'ora Della nostra Morte Amen Ave Maria Piena Di grazie Signore Con te Tu sei Benedetta Fra donne E vedete Il frutto Del tuo seno Gesù Santa Maria Madre Di Dio Preda Per noi Peccatori Adesso È nell'ora Della Nostra Morte Amen Ave Maria piena di grazie Signore con te tu sei benedetta fra donne e benedetta il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria piena di grazie Signore con te tu sei benedetta fra donne e benedetta il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria piena di grazie, Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e vedete il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria piena di grazie, Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e vedete il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria piena di grazie, Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e vedete il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria piena di grazie, Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e vedete il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazie, Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazie, Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo come era nei principi ed ora e sempre nei secoli dei secoli, Amen O Gesù, perdona le nostre colpe preservaci dal fuoco dell'inferno porta in cielo tutte le anime specialmente le più bisognose della tua misericordia Signore Dio, che per mezzo dello Spirito Santo diffondete il vostro santo amore sulla Chiesa abbreviateci dall'ora del Purgatorio e rendeteci sempre più degni della vista del Paradiso Santa Maria del Monte Carmelo prega per noi e per il mondo intero Tu incontrato e mai preso per la mano mi hai sorriso oh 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 ed ora son con te mi accompagni, dolce madre mia oh Maria oh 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 verso la felicità donna vestita di sole raggiante di stelle Maria sei tu donna vestita di sole più bella del cielo che si specchia nel mare su nel cielo pensi a tutti i figli tuoi tutto puoi oh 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 vicino al tuo Gesù sulla strada sulla strada che noi percorriamo tu per mano oh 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 ci conduci a lui donna vestita di sole raggiante di stelle Maria sei tu donna vestita di sole più bella del cielo che si specchia nel mare donna vestita di sole raggiante di stelle Maria sei tu donna vestita di sole più bella del cielo che si specchia nel mare salve regina madre di misericordia vita dolcezza speranza nostra salve a te ricorriamo esole figli di Eva a te sospediamo gemente e tengenti in questa valle di lacrime orso dunque avvocata nostra rivolge a noi quegli occhi tuoi misericordiosi e mostraci il frutto del tuo seno Gesù Signore e pietà Signore e pietà Cristo pietà Cristo pietà Signore e pietà Signore e pietà Cristo ascoltaci Cristo ascoltaci Cristo esaudiscici Cristo esaudiscici Padre celeste che sei Dio abbi pietà di noi Figlio redentore del mondo che sei Dio abbi pietà di noi Spirito santo che sei Dio abbi pietà di noi Santa Trinità unico Dio abbi pietà di noi Santa Maria prega per noi Santa Madre di Dio prega per noi Santa Vergine delle Vergini prega per noi Santa Maria del Monte Carmelo prega per noi Madre di Cristo prega per noi Madre della Grazia Divina prega per noi Madre Purissima prega per noi Santa Maria del Monte Carmelo prega per noi Madre Castissima prega per noi Madre sempre Vergine prega per noi Madre senza colpa prega per noi Santa Maria del Monte Carmelo prega per noi Madre amabile prega per noi Madre senza colpa prega per noi Madre ammirabile prega per noi Santa Maria del Monte Carmelo prega per noi prega per noi Madre del Buon Consiglio prega per noi Madre del Creatore prega per noi Madre della Chiesa prega per noi Santa Maria del Monte Carmelo prega per noi Vergine prega per noi Vergine prudentissima prega per noi Vergine degna di ogni lode prega per noi Vergine potente prega per noi Santa Maria del Monte Carmelo prega per noi Vergine clemente prega per noi Vergine fedele prega per noi Modello di Santità prega per noi Santa Maria del Monte Carmelo prega per noi sede della Savienza prega per noi causa della nostra gioia prega per noi Tempio dello Spirito Santo prega per noi Santa Maria del Monte Carmelo prega per noi modello della vera pietà prega per noi Rosa mistica prega per noi gloria della stirpe di Davide prega per noi Santa Maria del Monte Carmelo prega per noi splendore di grazia prega per noi arca dell'alleanza prega per noi arca dell'alleanza orta del cielo prega per noi Santa Maria del Monte Carmelo prega per noi prega per noi stella del mattino prega per noi salute degli infermi prega per noi rifugio dei peccatori prega per noi Santa Maria del Monte Carmelo prega per noi prega per noi consolatrice degli afflitti prega per noi aiuto dei cristiani prega per noi regina degli angeli prega per noi santa Maria del Monte Carmelo prega per noi regina dei patriarchi prega per noi regina dei profeti prega per noi regina degli apostoli prega per noi santa Maria del Monte Carmelo prega per noi regina dei martiri prega per noi regina dei confessori della fede prega per noi regina delle vergini prega per noi santa Maria del Monte Carmelo prega per noi regina di tutti i santi prega per noi regina concepita senza peccato prega per noi regina santa in cielo prega per noi santa Maria del Monte Carmelo prega per noi regina del santo rosario prega per noi regina delle famiglie prega per noi regina di pastora regina della pace prega per noi prega per noi santa Maria del Monte Carmelo prega per noi regina delle vittorie prega per noi Santa Maria del Monte Carmelo prega per noi agnello di Dio che togli i peccati del mondo perdonaci o Signore agnello di Dio che togli i peccati del mondo ascoltaci o Signore agnello di Dio che togli i peccati del mondo abbi pietà di noi prega per noi Santa Madre di Dio e saremo degni delle promesse di Cristo preghiamo Dio che nella vergilità feconda di Maria hai dato agli uomini i beni della salvezza eterna fa che sperimentiamo la sua intercessione poiché per mezzo di lei abbiamo ricevuto l'autore della vita Gesù Cristo, tuo Figlio e nostro Signore Amen O Maria, maestra di umiltà O Maria, sei madre di bontà sei la madre di Dio e dell'umanità tu sai con lei che ha detto sì sei la madre di Dio e dell'umanità tu sai con lei che ha detto sì in riparazione di tutti i peccati che si commettono nella Chiesa fondata da Gesù Padre nostro che sia nei Cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimette a noi i nostri debiti come noi le dimettiamo i nostri debitori e non ci indura in tentazione ma liberaci dal male Amen Ave Maria piena di grazie il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre che è al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli Amen Per la Chiesa cattolica spazza nel mondo Ave Maria piena di grazie il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte Amen Per le vocazioni sacerdotali e per la santificazione dei sacerdoti e dei religiosi Ave Maria piena di grazie il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte Amen Per la conversione dei peccatori e lo scioglimento dei cuori più induriti Ave Maria piena di grazie il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte Amen Per la salute degli ammalati specialmente di coloro che si raccomandano alle nostre priere Ave Maria piena di grazie il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte Amen per la pace per la pace nei nostri cuori nelle nostre famiglie nel mondo intero Ave Maria piena di grazie il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte Amen Per tutti i bambini del mondo soprattutto per quelli ammalati abbandonati sfruttati emarginati violentati rapiti e venduti Ave Maria piena di grazie il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte Amen Per il riposo delle anime del purgatorio per tutte le anime abbandonate e per tutte le anime a noi cari Ave Maria piena di grazie il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte Amen Donato di Piotrò tutte le anime fedeli defunti in cielo l'eterno riposo l'eterno riposo dono loro o Signore e splende ad essi la luce perpetua e riposano in pace Amen l'eterno riposo dono loro o Signore e splende ad essi la luce perpetua riposano in pace Amen l'eterno riposo dono loro o Signore e splende ad essi la luce perpetua riposano in pace Amen Salve Regina Salve Regina prega per noi o maria salve regina salve regina prega per noi o maria l'angelo del signore porto l'annuncio a maria e della concepi per opera dello spirito santo ave maria piena di grazie signore con te tu sei benedetta fra donne e vedete il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte amen ecco la serva del signore si compie in me la tua parola a maria piena di grazie signore con te tu sei benedetta fra donne e vedete il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte amen e il verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi ave maria piena di grazie signore con te tu sei benedetta fra le donne e vedete il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte amen prega per noi santa madre di dio perché siamo resi degni delle promesse di cristo preghiamo infondi il signore nostre anima tua grazia e perché con la luce dell'angelo abbiamo conosciuto l'incarnazione di cristo tuo figlio concede che per la sua passione la sua croce ringiamo alla gloria della risurrezione per cristo nostro signore amen gloria al padre e al figlio e allo spirito santo come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli amen gloria al padre e al figlio e allo spirito santo come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli amen angelo di dio che sei il mio custode illumina custodisci reggi governa me che ti fui affidato dalla pietà celeste amen l'anima mia magnifica il signore che il mio spirito esulta in dio mio salvatore perché ha guardato l'umiltà della sua serva d'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata grandi così ha fatto in me l'onnipotente e santo è il suo nome di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono ha spiegato la potenza del suo braccio ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore ha rovesciato i potenti dai truni ha innalzato gli umili ha ricolmato di beni gli affamati ha rimandato i ricchi a mani vuote a soccorso israele suo servo ricordandosi della sua misericordia come aveva promessa ai nostri padri ad abramo e alla sua discendenza per sempre gloria al padre e al figlio e allo spirito santo come era nei principi d'ora e sempre nei secoli dei secoli a me atto di consacrazione alla santissima vergine del monte carmelo o maria madre e decoro del carmelo a te consacro oggi la mia vita quale piccolo tributo di gratitudine per le grazie che attraverso la tua intercessione ho ricevuto da dio tu guardi con particolare benevolenza coloro che devotamente portano il tuo scapolare ti supplico perciò di sostenere la mia fragilità con le tue virtù di illuminare con la tua sapienza le tenebre della mia mente e di ridestare in me la fede la speranza e la carità perché possa ogni giorno crescere nell'amore di dio e nella devozione verso di te il santo scapolare richiami su di me lo sguardo tuo materno e la tua protezione nella lotta quotidiana sì che possa restare fedele al figlio tuo gesù e a te evitando il peccato e evitando le tue virtù desidero vivere in unione con il tuo spirito offrire a dio per le tue mani tutto il bene che mi riuscirà di compiere con la sua grazia e la tua bontà mi ottenga il perdono dei peccati ed una più sicura fedeltà al signore o madre amabilissima il tuo amore mi ottenga che un giorno sia concesso anche a me di mutare il tuo scapolare con l'eterna veste nuziale e abitare con te e con i santi del carmelo nel regno del figlio tuo che vive e regna per tutti i secoli e dei secoli amen santa maria del monte carmelo prega per noi e per il mondo intero santa maria del monte carmelo prega per noi e per il mondo intero ti saluto o mia regina tutto il mondo a te s'inchina tutto il mondo illuminaste con il frutto che portaste ti saluto regina mia ti saluto con l'ave o maria ave o maria piena di grazie signore con te tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte amen santa maria del monte carmelo prega per noi e per il mondo intero nel nome del padre e del figlio e dello spirito santo amen e viva la bella regina del cielo maria del carmelo che macchia non ha e viva la regina del cielo maria del carmelo maria del carmelo che macchia non ha o madre di dio o vergine pia De guarda Maria, siamo figli ai tuoi piedi E viva la bella regina del cielo Maria del Carmelo, che macchia non ha Il tuo scapolare ci posa sul petto Ci dice il tuo affetto, ci parla d'amor E viva la bella regina del cielo Maria del Carmelo, che macchia non ha O fior del Carmelo, o mistica rosa De guarda Pietosa, che affida sia a te E viva la bella regina del cielo Maria del Carmelo, che macchia non ha Il mare sublime e fulgente Il cuore e la mente a te consacriam E viva la bella regina del cielo Maria del Carmelo, che macchia non ha E viva la bella regina del cielo